Allora il peccasporto? Oh, non lo so! Di là eh! Che cacchio vai di qua? No, è di qua! E' di là! Sporto! Guarda sotto! Noi andiamo qua, andiamo là! Potete portare lui! Surtipulatria Scrapechazione Grazie a tutti Bella quella lì Troppo lento Troppo lento Vai Seconda ma devi dargli tanto Allora terza ma spingi già da sotto Non aspettare in alto Perché prima l'hai fatta bene Ma un po' troppo corto Devi andare un po' di più Dagli più da lì No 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 Vai su è No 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 Dove è sbagliato là Dove è sbagliato Quando sei partito sotto Hai fatto la curva Curva E poi gli hai dato ormai Ciao Dove cazzo andavi Quando fai quelle cose lì Devi essere già impostato perfetto Già da sotto Se tu pensi di correggere poi a metà Ciao Peppina